Ciao a tutti e bentornati, nuovo video dedicato all'upgrade del nostro laptop. In questo caso mi occuperò di un HP G7. A differenza degli altri laptop mostrati nel passato, questo HP G7 richiede un livello di accuratezza e attenzione superiore al normale, o perlomeno superiore alla classica soglia di attenzione. In questo caso vi consiglio di procurarvi un piccolo tubetto di Super Attack. Sembrerà strano, ma adesso vi mostrerò anche perché. Intanto ecco i pezzi che andiamo ad aggiungere: una RAM da 4 GB, userò una Crucial, naturalmente DDR4 2400. A seguire andremo a sostituire il suo hard disk M2 da 256 con questo SSD PCI Express generazione 3, sempre MM2 ma da 512 GB. Capovolgiamo il nostro laptop e voglio farvi notare queste due strisce gommate che sono i piedi con cui il laptop poggia sulle nostre superfici. Noi dovremo andare a staccare questi piedi in gomma, che purtroppo sono con del semplice biadesivo, perché sotto noi troveremo successivamente le viti. Ma per prima cosa noi cominciamo con le viti esterne, che sono 4, e in post produzione vi evidenzierò e adesso viene la parte più delicata. Io per fare questa operazione ho scelto la lama di un cutter smusata, quindi usata già da parecchio tempo, che è sottile abbastanza ma non ha la punta per graffiare. Tiriamo via la prima vite. Dalla parte opposta troviamo la seconda vite. Tutto troveremo 4 viti sotto un piede, quindi dovremmo staccare quasi completamente la fascetta, possiamo lasciarla collegata al centro, e 2 viti sotto l'altro piede che invece saranno solo esternamente. In ogni caso, anche in questo caso in post produzione io le evidenzierò, così saprete quanto aprire e cosa aprire. Adesso estraggo il masterizzatore con la mia amatissima carta della Vodafone. Io non posso farci niente, ma finché funziona non la cambierò mai. Vado a scollegare la scocca. Ed eccoci qui alla nostra scheda madre. Per prima cosa vado ad inserire la RAM nello slot libero, perché questo HP possiede 2 slot. Dopodiché andiamo a svitare la vite del nostro hard disk M2, tiriamolo leggermente per estrarlo e andiamo a inserire il nuovo hard disk. Fate attenzione che c'è una tacchetta che vi dirà il giusto senso per inserirlo. Andiamo a inserirlo spingendolo un po' in avanti, il solito bloccaggio con l'unica vite, ed abbiamo finito. Finito di montare i nostri due accessori, non mi resta che rimontare la scocca posteriore spingendo sui bordi, dopodiché andrò a reinserire le varie viti seguendo la giusta sequenza.
Ed eccoci la parte più difficile, ovvero reinserire i piedi, che sono queste strisce in gomma, nei loro alloggiamenti. Se il biadesivo in dotazione nei piedini non è più sufficiente, andate a mettere qualche goccia di colla ogni 2 cm circa. Evitate di metterla vicino agli alloggiamenti delle viti o sulle viti stesse. E poi con molta delicatezza, perché il Super Attack, se è buono, asciuga subito, andate a posizionare il piede nel suo alloggiamento. Fate pressione naturalmente un po' con le dita finché vedete che è a posto. Ok, fatto questo. Secondo alloggiamento per il piede, stessa cosa, una goccia di colla ogni 2 cm circa. Andateci molto leggeri con la colla, perché altrimenti va via. E andiamo a posizionare la seconda striscia che funge da piede. Ecco fatto. Inserisco le ultime viti, quelle che erano al di fuori dei piedi, dopodiché lo accendiamo e vediamo come va. Ed eccolo qua, il nostro bel HP G7 con un i5 di 10ª generazione, 8 GB di RAM e l'SSD da 512. Con questo ho concluso il mio video, spero che vi tornerà utile. Lasciate un like se il video vi è piaciuto o soprattutto se vi è tornato utile, condividetelo con i vostri amici. Iscrivetevi al canale cliccando sulla campanellina. Da Nico è tutto e alla prossima.